Non so se sei aggressiva Via, via, via piccioni, via, via, via Ma prima vuoi spostare Via, dov'è darle alla papera Via, ciao Via, ciao, ciao Via, ciao Via, ciao Via, ciao Via, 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 via Sto passando proprio Via, via, ciao Via, ciao Via, ciao Via, via, ciao Via, via, ciao Tu ti conosco di piccolina quando veniva a mangiare Ti conosco di piccolina Qua, qua, qua Qua, qua Spina Ecco, tien Ah, ah Vien Vien Siete come dei piccioni voi, paparetta Come dei piccioni siete Come dei piccioni siete Come sei genera Ti mangio Siete come dei piccolina Ah, ah Posta ma tena Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, vai. Sì, vai. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.